E vi dico che praticamente questi incontri noi li facciamo con l'associazione Comunità 2000, che ogni anno ci diamo appuntamento, appunto come dicevo prima, nei centri storici. E questo si fa perché in effetti a volte anche noi di Visciano, persone che abitiamo Visciano, a volte ignoriamo che ci siano degli scorci del centro storico particolare. Per esempio, io non sapevo che ci sta un vicoletto qua dietro che spunta sull'orto dei Rufino, quindi è una cosa che ho scoperto venendo qua e praticando, è una cosa molto bella. Quindi a volte perciò siamo un po' distratti da queste cose, invece bisogna essere, diciamo, protettori e trovarli questi scorci e riqualificarli e tenerli sempre in vita. Bene, io vi ringrazio, do la parola al presidente dell'associazione Comunità 2000, Peppino Nappi. Grazie. Un caloroso saluto a tutti quanti voi e mi associo ai ringraziamenti per il disturbo che abbiamo dato, che ha fatto Mimmo nei confronti degli abitanti di questo luogo. Diciamo che questo luogo è un po' il luogo simbolo del Carro. 88 anni fa Visciano fu percorso da un terremoto devastante e fortunatamente non vi furono delle vittime, solo danni. 87 anni fa, in questo posto aleggiava per la prima volta, diciamo, lo spirito del ringraziamento. Chi abitava questi luoghi? I fratelli Mondella, in modo particolare Raffaele Mondella, pensò di ringraziare la Madonna Consolatrice del Carpinello per il mancato pericolo che volle concedere agli abitanti di tutta Visciano, con un ringraziamento pubblico, e inventò, diciamo così, il carro. È chiaro che nel momento in cui noi andiamo a ricordare Raffaele Mondella quale creatore del carro, non possiamo dimenticare obiettivamente tutti gli altri autori delle canzoni del carro che hanno fatto il carro grande nella sua storia, nella tradizione, e che ancora oggi tutti quanti noi amiamo come fosse una cosa essenziale, indispensabile all'apertura dei festeggiamenti della Madonna. Voglio ringraziare anche la presenza del sindaco, e doveva essere fra di noi anche l'assessore alla cultura, la quale mi ha telefonato dicendo che per precedenti impegni non poteva essere qui con noi. Guardate, noi siamo abituati forse a non riflettere sul grosso patrimonio culturale che noi abbiamo, e lo vogliamo riscoprire man mano con delle piccole manifestazioni, di modo che vanno ad inquadrarsi in un discorso molto più complessivo, in cui ognuno di noi si deve rivedere come beneficiario innanzitutto di una forma di cultura e di tradizioni che ognuno di noi deve fare in modo di non disperdere. Ecco, io non voglio prolungare il mio intervento, anche perché il nostro maestro Siano ha degli obiettivi e delle scadenze orarie, come si suol dire. Per cui io vi auguro innanzitutto un buon ascolto e un buon divertimento nel nome e nell'essenza della cultura viscianese. Grazie. Questa vita, io voglio dire una cosa che non do, fammi favore, fammi compagnia, annunciate mamma, e portatelo con questo bicchiere,
ricordo con te che belli tempi, questo da festa con una vita no, chissà ne sono passato come viene, e s'avvicina allora dai amore, non ha già fatta festa con passione, e mi è rimasta un'animata al cuore, Bisciana. Peppino Nappi che mi dà questa opportunità, e questa sera Peppino Nappi ha fatto una calamita. Mi alzi in piedi perché voglio salutare tutte quelle persone che hanno abitato qua dentro, ce ne sono quasi tutti, siamo veramente presenti a questa manifestazione, vero? Siete contenti? Almeno io ricordo che giocavamo insieme con tutti quanti. È una cosa. Allora io, quale erede, uno dei più quasi ultimi eredi della famiglia Montella, allora qualcosa devo parlare della famiglia del carro, come è nato il carro, come si addobbava il carro. Io ci sono nato sul carro, la prima volta avevo 7-8 anni e per 60 anni, 55 anni ho fatto il carro pure io. Dunque la famiglia Montella era composta dai genitori, 5 maschi e 5 femmine, e tra cui nacque poi è andato avanti zio Raffaele, il compositore, l'autore, il cantore anzi della Madonna, dove le sue canzoni sono preghiere e sono messaggi in tutto il mondo per far conoscere il Bisciano. Bene, zio Raffaele a 18 anni se ne andò da questa casa e andò a lavorare a Napoli e ha fatto il ceraiolo, anche per altri 18 anni ha fatto il ceraiolo a Napoli da un biscianese, la Manna Nicola, una cosa del genere. Poi ha incominciato così a pregare perché voleva un posto, e molte volte quando si parlava lui voleva sapere a Bisciano che succedeva, perché non è che poi veniva tanto spesso. Allora io gli ho fatto una domanda una volta, ho detto: zio, ma come fai tu a fare queste canzoni? Ma come fai? Dice: senti, caro Felice, io prendo il quadro della Madonna, adesso mi emoziono, mi metto vicino al quadro della Madonna e dico: fammi fare una canzone, io ti faccio una canzone, tu mi devi far prendere il posto. Questa è realtà, guardate la realtà. E comunque ho fatto una canzone, una seconda canzone, e comunque poi il posto arrivò che fece il ferrovia. E nel 1982 erano già 33 anni che lui faceva la canzone, scrisse questa canzone, scusate delle emozioni. Io ho scritto 33 canzoni fede che non so come ascoltare, non so poeta e nemmeno musicista, non so poeta nemmeno musicista, sulla chitarra saccio suonare, come ci fatta
la gente lo sapeva, prega Maronna come fai qua. Se voi non mi credete, pensate che non dica la verità, so chiacchiere decide, sti grazie a Maturnello non ne fa. Insomma, mi ricetta così, una bella canzone da gioco fa, e se tu scrivi quelle che di chi la gente tutto ancora a cantare. E qui dicevo proprio così, la Madonna mi suggerisce le parole che io non posso scrivere, e così facevo. Quando Maronna mi venne giorno, ricetta io sono voluto poter parlare. Questa è una canzone che ha scritto lui, ricetta sono voluto poter parlare. Ti ho portato musica a parole. Ti raccomando, a Maronna ci vicino, a me quello che dicevo, a Maronna riceve, ti raccomando, però non sbagliare. E quando mi dai all'inizio suo che la Maronna non ci si vicino. In questa chiesa, una corona stella, a dove venimmo tutta la sera a pregare, si dove la gente che tristezza, pregando per salvare l'umanità. Vuole distruggere il mondo, ma perché? A mano di Dio non lo può metterla. Allora zio Raffaele scriveva quello che veramente in quel momento sentiva, lui forse comunicava con la Madonna, così diceva. E tra le 55 ha scritto 55 canzoni, 55 canzoni. A queste 55 canzoni si sono unite altre canzoni di altri autori e siamo arrivati a 156 canzoni. Io ho fatto un'antologia della canzone pescianese, tutto il raggruppo cartaceo, canzoni, CD, aiutato dal presidente ex presidente che non c'è più, Salvatore Montella, l'Associazione Culturale del Carlo. Abbiamo fatto questa enciclopedia, ma molto bella, veramente molto bella, e sono 155 canzoni. Una cosa vi dico, quando si addobbava il carro la prima volta l'hanno fatto qua su un carretto con 2 musicisti e una cantante, però il traino non poteva entrare qua, e la prima canzone l'hanno cantata nella casa qua. Poi si sono messi, almeno quello che mi dice mio padre, si sono messi su questo carro e sono andati giù alla chiesa vecchia. Sono scesi dal carro, si sono messi sul sagrato della vecchia chiesa e hanno cantato questa canzone, che Peppino già ha detto per causa del terremoto. È iniziato così il carro. Poi man mano che noi abbiamo fatto il carro, si addobbava sotto al carpine. Noi portavamo il camion sotto al carpine, e sotto al carpine, tra i famosi lampioncini, i festoni, si addobbava con le lampadinelle, e così è partito il carro. Oggi è diventato un dirusso molto bello, perché cambia tutto, ma molto bello. Comunque io ci avrei da dire tante e tante cose, ma una cosa dico: grazie Peppino, veramente grazie, perché hai unito tutte queste persone che hanno abitato qua dentro. Grazie, ma soprattutto grazie a voi. L'aria argento e l'aria resta lo sapeva che ma con matrice non sa niente e slamma mia in giro a me ma la nostra liscia terra non la nuova paese a festa aspetta te.
queste feste in te casa, sta per cammino, sta commissione, casa per casa gira sto paese, sta festa batte piede e passione, soltanto sto paese sa fare. Allora adesso ascolteremo una canzone che effettivamente è molto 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 bella. Non è che si canta sempre, perché noi siamo abituati a cantare, però a non pensare quello che noi cantiamo. Cioè, vi voglio spiegare questa canzone perché mi è rimasta in mente. Avevo 9 anni quando io sentivo parlare di questa canzone. Si parlava delle anime del purgatorio. Allora, ha scritto il zio Raffaele, quando è festa, lui si sognava sempre, zio Raffaele, della festa, e ha sognato tutti i morti di Visciano. E tutti i morti di Visciano sono venuti una sera a vedere la festa di Visciano. E sono venuti sotto forma di fiammelle, perché ha scritto e poi sentiremo la canzone. Queste fiammelle venivano a vedere la festa e lui domandava vicino a queste persone, dice: ma in mezzo a voi ci sta pure mamma tua? Loro rispondevano, dice: ma noi siamo venuti tutti quanti qua, non sappiamo se mamma tua è venuta o no. Quando poi è finita la festa se ne sono andate tutte quante queste fiammelle che erano tutti viscianesi morti, diciamo così, le anime del purgatorio. Una sola rimase di questa fiammella, una sola in campagna. Si girò questa fiammella e disse: figlio mio, saluto Malarone. Guardate che è una cosa che veramente mi fa proprio. Adesso il maestro ci va a ascoltare con la sua grazia e la sua veramente compostezza. E speriamo che questa canzone me la registrano i signori tecnici qua, perché è molto bella. Io ve la leggo. Ma giù su nate a festa da Madonna, sotto un cielo trapuntato e stile, lucevoli e fiammelle va campate, ecco le anime del purgatorio.
e la gente alla fine si burlava. Ha visto giorno la famiglia, si abbracciavano mamma, padre, suono. Come ha portato in suono stamattina? E innanzi a lui ci all'ombra e mamma mia, ti raccomando, e tu non sai perché. Sta festa di giorno c'è tornato pure io. Sì, diciamo che il primo ma loro sanno più di me e di te, appunto prima ho eleggiato loro perché noi... ci chiamava, ci riuneva e prima che c'era una sera. Vabbè, dopo fai un intervento. Continuo questo qua e poi io. C'è niente, ha trucciato tutto quanto, si sono svenuti attorno a sta Madonna. Sentite, la gerita, buona gente, mi sapete, stessa pure mamma mia. Mi hanno detto, noi non sappiamo niente. Siamo venuti tutto quanto, non sappiamo se c'è sta mamma mia. Poi ripete il suono che mi ha portato in suono, l'ultima parte dice, Steve fa campagna, l'ultima famiglia era la mamma. Quando tornavano la gente alla tomba, se ne è tornato più qua, noi sta festa se ne sono andati. Volavano come il fiammello, come il pallone. Passando muovevano tutti i fruni. Una voce mi dicette, figlio mio, era la mamma che si curava il figlio, saluta la Madonna, addio, addio. Maestro. Lontano cielo e stelle brillano, lucevano fiammelle da campagna, la gente alla donna era tornata, e poi ci viste intorno a sti famiglie, casa passava, le figlie. Mamma mia, ti raccomando, torna e sai per me, adesso un sonno c'è tornato. Piagnendo a donocchiato tutto quanto, se sono stregnuto attorno a sta Madonna, sentite la gerita buona gente, insieme a voi c'è stata mamma dritta non sapeva dire, ma noi siamo venuti tutto quanto. Suona sta e non sa voi che l'ombre mamma mia ti raccomando torna e sai perché questa suona c'è tornata. Campagna l'ultima fiammella, quando tornava la gente al lavoro, volava come cantava bene, passando si muovevano sti froni, una voce mi diceva, figlio, saluta la Madonna, a te.
non sai perché adesso insomma c'è L'unica cosa che vorrei aggiungere in qualità di presidente dell'associazione Il Carro, quindi questa tradizione che tramandiamo da circa 87-88 anni, voluta fortemente dal nostro fu presidente appunto Salvatore Montella, figlio di Raffaele Montella, che diciamo ha messo in essere questa associazione con tanti sacrifici, con tanti sforzi. Addirittura passava le giornate qui a Bisciano per cercare di completare il carro, cioè di coinvolgere i ragazzi, i giovani, e questa era, diciamo, una sua prerogativa, cioè ci teneva proprio perché era una cosa che lui voleva a tutti i costi che Bisciano la conservi e la conserverà per gli altri anni a seguire. Non ci saremo noi, ma sicuramente ci saranno altri ragazzi, i nostri giovani, che hanno questo compito di traghettare il carro verso il futuro. Diciamo che noi come associazione, insomma, siamo a disposizione quando la festa si fa, e quindi cerchiamo di completare, cerchiamo di occuparci un po' dell'andamento del carro, le canzoni, facciamo un bando di concorso dove possono partecipare i giovani di Bisciano con i loro scritti e poi vengono messi su musica dagli orchestrali. Allora, dicevo, c'è questa canzoncina che sicuramente voi avete visto tutti quanti il film Una turca napoletana, che lo trasmettono spesso in televisione. Allora, in questo film c'è arrivata a un certo punto una scena in cui Totò, se vi ricordate, la scena che fa il giro del giardino con quelle signore, no? Che quella là belle si ferma e se le bacia, quella là brutta invece fa una corsa. Allora, sotto questa scena c'è una musichetta e una canzoncina che si chiama Carmè, Carmè. Il ritornello lo vorrei cantare insieme a voi, fa così: Carmè, Carmè, tu sola non mi basta, ma c'è una con te. Carmè, i son che buona basta, ma contenta tutte te. Carmè, io non lo faccio apposta, e tu che stai a sapere. Carmè, Carmè, diventa cara tosta, tosta, tosta. Ora sta una primavera, metterla su dentro cuore, una voglia fa l'amore con una poca gioventù. Quando veda una figliola, non lo sente dentro l'occhio, come tremano i penocchi e non corre niente più. Carmè, Carmè, tu sola non mi basta, ma c'è una donna che cosa? I son che con la massa, ma contenta tutte e tre. Carmè, io non lo faccio apposta, e tu che stai a sapere. Carmè, diventa cara tosta, tosta, tosta come te. Per ogni uomo tre mogliere, 6 giornate, ma una legge speciale faccia e sai perché? Perché l'uomo ne so poco, mentre donne in abbondanza, non voglia fare la manzana di poi a poi. Carmè, Carmè, tu sola non mi basta, ma c'è una donna che i son che buona massa, la contenta tutte e tre. Carmè, io non lo faccio apposta, e tu che stai a sapere. Carmè,
Sì, bravi, bravi, non c'è male, ve la siete cavata abbastanza bene. C'era qualcuno che quando batteva le mani faceva così, oh, va bene lo stesso. Se va all'andata, va bene. Invece voi rimane vediato se un raffreddore. La banda voi e noi per recitare ti lasciare resta male in mano senza che coraggio c'è da fammi che indifferentemente tanto successo perché non so giù niente la gamma sole non aspettare ma indifferentemente se tu mangi non ti dico niente. Non se ne chiudo, non tengo più lacrime a te. Insieme a Salvatore, forza! Se tu facci non ti dico niente. Indifferentemente allora, c'è un ritornello, questo è famosissimo questa canzone, pure i cinesi la conoscono, la cantano anche loro. Il ritornello fa così: ma questi modo i perricci, tanti da me valide, sotto del rito zucchero, vai tanto cacciamo, o dolce sotto la tazza fine, e modo da d'anima. Quando le faccio segno io, accompagnate anche con le mani. Vorrei sapevo che si muore, facito se la faccia amareggiare, ma voi quando è più brutto la faccio, più bella noce mia ora sarà, io non so se si
se più a raffreddare, invece di scaldare per squisire, o belle case pure per gelare, si danno vizi e rocca bene a lì, facendo concorrenza. Ma gusti modo e pericine, tazze da beva lì, sotto del mio zucchero, ma in una da ciaula, o dolce tutta razza di remora da arrivare. Così la mamma del passato e gli bellezza mia figlia cartà, si voleva divertire da cagnacò, mi faccio carta per senza no, e la pareglia fosse una favore. Ma gusti modo e pericine, sotto da nido zucchero, ma è nata che ciauta, o dolce sotto la terza fine, morta da arrivare, ma gusti modo e pericine, la sera beva lì, sotto da nido zucchero, e morta male sì, ma è nata che ciauta, e nata che ciancina, o dolce sotto la terza fine, morta da arrivare. Adesso facciamo ascoltare una bellissima canzone d'amore scritta nel 1970 e dedicata a tutte le persone innamorate. Il brano si intitola Nabruna. Non forastieri, restai a cantare romano, lo so io, sto forastieri. Se cantai le vecchie corvine, era bruna, e vent'anni d'età. Stregnite braccia da prove, come le spose, e già gente che parla per tu, per 100 anni